Salve ragazzi, bentornati sul mio canale e benvenuti in questo nuovo video dove andiamo a riparare una crepa che si è formata su un muro esterno intonaccato a civile. Nel corso del video vi mostrerò gli attrezzi e i materiali che userò. 5 secondi di sigla e partiamo subito con il video. Buona visione! Bene ragazzi, la prima cosa da fare è prendere un malepeggio e iniziare a picchiettare il muro, tenendo il malepeggio all'incirca 45 gradi rispetto alla parete. Questo servirà a creare una superficie molto più aggrappante per la rasatura. Poi prendiamo uno scalpello e con questo andiamo ad allargare letteralmente la crepa. Questo servirà a far distaccare pezzi non ancorati bene e a facilitare l'entrata del materiale. Poi con una scopa o un pennello togliamo tutta la polvere e bagniamo bene con acqua tutta la superficie. Acquistiamo un sacchetto di A96 della Fassa Bortolo. Questa ha la caratteristica di essere un collante e un rasante. Costo all'incirca 17,50 €. Poi prendiamo una cofana pulita, ci versiamo dentro 2 o 3 dita di acqua e iniziamo a spolverare il materiale dentro, piano piano, senza respirare la polvere. Quando abbiamo coperto tutta l'acqua iniziamo a impastare. Dobbiamo raggiungere questa consistenza. Prendiamo un'americana di acciaio e iniziamo a stuccare la crepa, facendo penetrare bene al suo interno il collante rasante. Acquistiamo una rete porta intonaco, prezzo intorno a €1 al metro quadro. Ma prima di posarlo sulla parete andiamo a rasare i primi 60-70 cm e adesso vi spiego il perché. Il primo tratto di rasatura ci aiuterà a tenere la rete in posizione. Una volta rasata la prima parte di muro, andiamo a posare la rete sul rasante, magari indossando dei guanti sarebbe meglio, e con l'americana ci aiutiamo a stenderla. Stando attenti a non fare pieghe nella rete. La stendiamo bene. Poi rasiamo l'altra parte del muro e facciamo la stessa cosa che abbiamo fatto prima. Ok, con un taglierino o un cutter tagliamo la parte in più, ci ripassiamo un po' di rasante e andiamo a tagliare la parte bassa. In questo caso devo seguire le curve delle pietre. Ok, finiamo di farla aderire bene alla parete. E adesso, fresco su fresco, andremo a dare l'ultima mano di rasante.
cercando di farla più uniforme possibile. Se vi rimane qualche righetta non vi preoccupate, tanto poi con la finitura a spugna spariranno. Adesso lo lasciamo asciugare e quando comincerà a sbiancare passeremo la spugna. Prendiamo una marzocca o una pennellessa e iniziamo a bagnare il muro. E con un frattazzo di spugna andiamo a fare dei movimenti circolari, insistendo sui bordi, per pareggiare la nuova rasatura con quella vecchia. Una volta pareggiato il bordo con la vecchia rasatura, andremo a spugnare tutta la parte che abbiamo rasato, sempre con movimenti circolari, leggeri. Ecco qui, vedete? Alla fine la spugna risalterà tutti i microgranuli del rasante. Eccoli qua. Ok ragazzi, quando sarà diventato bianco e completamente asciutto, sarà pronto per essere verniciato con una mano di isolante e 2 di quarzo bianco. Ma non prima di aver ripristinato tutto quanto il muro, da qui fino a lassù. Un lavoraccio. Bene ragazzi, se il video vi è piaciuto e vi è stato utile, mettetemi un bel like. Non dimenticate, iscrivetevi al canale se vi piacciono i miei contenuti. Io vi ringrazio per la visione, se avete delle domande scrivetele pure nei commenti. Bene, non resta che salutarvi e ci vediamo nel prossimo progetto Fate Te. Ciao e buon lavoro a tutti!